Buongiorno bambini, oggi voglio leggervi il libro Un colore tutto mio. Andiamo a vedere. I pappagalli sono verdi e i pesci sono rossi. Gli elefanti sono grigi. E i maiali rosa. Tutti gli animali hanno un colore, tranne il camaleonte. Il camaleonte cambia colore secondo dove si posa. Sui limoni è giallo, tra l'erica è viola. Sulla tigre è a righe come la tigre. Un giorno un camaleonte, seduto sulla coda di una tigre, pensava: se io rimanessi seduto su una foglia per sempre, avrei finalmente un colore tutto mio. E si arrampicò allegramente sulla foglia più verde del ramo. Ma in autunno la foglia diventò gialla e giallo divenne il camaleonte. Poi la foglia diventò rossa e rosso divenne il camaleonte. E un giorno il vento dell'inverno soffiò via la foglia dal ramo e con lei il camaleonte. E il camaleonte rimase nero per tutta la lunga notte nera dell'inverno. A primavera uscì tra l'erba verde del prato, incontrò un altro camaleonte. Gli raccontò la sua triste storia e gli chiese: non potremo mai avere un colore tutto nostro. Ho paura di no, gli rispose l'altro camaleonte, che era più vecchio e più saggio, ma aggiunse: perché non stiamo insieme? Cambieremo colore ogni qualvolta ci sposteremo, ma tu e io saremo sempre uguali. E così rimasero insieme, sempre vicini. Erano verdi tutti e due. E viola. E gialli. E rossi a pallini bianchi. E vissero sempre felici e contenti. A presto.